Buongiorno e bentrovati per la nostra rassegna stampa, le prime pagine dei quotidiani nazionali, non solo, andremo ovviamente anche sui siti, anche perché ci sono tante notizie da dare che sono successe nella notte italiana, ad esempio il fatto che Trump ha parlato alla nazione alle 3, ora italiana, appunto della notte appena trascorsa. Di che cosa si è parlato? Ovviamente della guerra in Medio Oriente, con la dichiarazione da parte di Trump che dice 2 o 3 settimane e la guerra si dovrebbe chiudere con una larga vittoria da parte degli Stati Uniti. Si è parlato anche di una richiesta di pace da parte di Teheran smentita dall'Iran, ma poi ovviamente anche le impressioni di Trump per quanto riguarda la NATO. Le altre cose che troveremo sulle prime pagine dei quotidiani nazionali: ancora la strage di migranti al largo di Lampedusa e poi la situazione in seno alla nazionale di calcio, con una giornata importante che può vedere le dimissioni di Gravina. Andiamo comunque sulla prima pagina, anzi sulla home page dell'ANSA, perché vi faccio vedere l'apertura del sito della maggiore agenzia nazionale, che parla intanto dell'apertura in calo per le borse di tutta Europa, con i prezzi che salgono sia di petrolio che di gas. L'Italia che ha parlato di un possibile nuovo taglio delle accise dopo gli ulteriori rincari degli ultimi giorni. Ma soprattutto queste sono le parole di Trump alla nazione nella notte appena trascorsa. Le prossime 2 o 3 settimane colpiremo duramente l'Iran, lo riporteremo all'età della pietra, dice Trump. Il presidente degli Stati Uniti: siamo molto vicini a finire il lavoro, chi riceve petrolio da Hormuz vada allo stretto e se lo prenda. Fondamentalmente è una critica ai paesi della NATO che si riforniscono con il petrolio, con il greggio che arriva e che transita dallo stretto di Hormuz, e che dovrebbero, secondo il tycoon, difenderlo in questo senso, perché, dice sempre Trump, gli Stati Uniti non si sono mai riforniti con il greggio che arriva dal Medio Oriente. Queste le considerazioni appunto del presidente USA, ma ci sono altre notizie che sono arrivate nella notte, come ad esempio il ritorno dell'uomo sulla Luna con la missione Artemis II, lanciato il razzo SIS con i 4 astronauti in volo verso l'orbita del satellite della Terra, riparata anche tutte le varie toilette della navetta Orion. Poi un po' di riposo, si fa la cronaca appunto anche di quello che sta succedendo in orbita con il razzo che si avvicina appunto alla Luna. Ma c'è stato anche un forte terremoto di magnitudo 7.3 in mare in Indonesia, con un morto. Si è temuto anche per un'allerta tsunami, rientrata però, è emessa in seguito al forte terremoto avvenuto stamattina in mare in Indonesia. Queste sono le notizie che arrivano dal mondo nella notte. Noi torniamo invece, e anzi andiamo alle prime pagine dei quotidiani nazionali per farvi vedere quelli che sono gli spunti, partendo sempre dalla questione mediorientale e soprattutto dalla questione che lega gli Stati Uniti alla NATO e alle parole di Trump in questo senso. Andiamo sul Corriere della Sera con questo titolo: Trump che minaccia, lascio la NATO. Per il presidente il conflitto in Iran, l'abbiamo letto, terminerà in 2 o 3 settimane. Bene, le borse. Milano guadagna oltre il 3%, stiamo parlando ovviamente di ieri, della giornata di ieri. Invece avete visto le notizie della prima mattinata di oggi, parlano di borse in calo. Giù il petrolio, Trump che dice potrei ritirarmi, una tigre di carta, si parla ovviamente della NATO. Starmer difende l'alleanza e convoca 35 paesi su Hormuz. C'è poi, come in tutti i quotidiani, la pagina dedicata alla nazionale di calcio, soprattutto alla federazione ormai, perché la nazionale ormai il pass non l'ha strappato non l'ha ottenuto per i mondiali del 2026, ma la figuraccia resta. Pressing su Gravina per le dimissioni, un pressing abbiamo visto anche politico. Poi la strage dei migranti con 19 morti a Lampedusa, uccisi dal freddo. Questo è un altro dei titoli
che troviamo. E poi una polemica a sfondo rosa che vedremo anche su altre pagine di quotidiani, addirittura in apertura. La giornalista su Piantedosi, si chiama Conte, la giornalista, una relazione, diventa appunto un caso questo degli incarichi, ma vedremo meglio su altre testate. Su Repubblica troviamo proprio le parole di Trump legate alla NATO. Disgustato dalla NATO, Trump pronto al ritiro. Il Presidente degli Stati Uniti attacca gli europei per il rifiuto di intervenire in Iran. Starmer annuncia un vertice su Hormuz con Teheran che dice mai chiesta la tregua, come vi abbiamo appunto detto in apertura di questa nostra rassegna stampa. Il manifesto titola invece con delle parole in inglese o in americano, che dir si voglia, con questo titolo: Go Home è il titolo del manifesto. Scarso aiuto in Iran, Trump minaccia di uscire dal patto atlantico, ma l'Europa è sempre più renitente. L'Unione Europea schiera gli avvocati, Starmer convoca una coalizione per Hormuz. Nessuna cancelleria europea fa un passo avanti e molte fanno piccoli passi indietro. Questo è il tema del manifesto, che in taglio centrale va a parlare di calcio, ma anche del rapporto fra calcio e politica, con questo titolo: Nazionalisti senza nazionale, Italia ancora fuori dal mondiale, governo contro il presidente della federazione. Ieri le parole del ministro dello sport Abodi, che ha parlato chiaramente di segnale da parte di Gravina, un segnale che lo accomuni ai precedenti presidenti federali che hanno fallito questa missione, cioè appunto traducendo le dimissioni. Dicevamo poi della questione economica, perché l'abbiamo detto, lo diciamo ormai da tempo, dall'inizio di questo conflitto: l'energia che transita dallo stretto di Hormuz, soprattutto il gas e chiaramente il petrolio, condiziona in un modo o nell'altro l'economia dei paesi che appunto si approvvigionano di questo materiale, e stiamo parlando soprattutto dell'Unione Europea. Come reagiscono le borse alle notizie che arrivano, che nonostante il conflitto vada avanti prefigurano, secondo Trump, una fine del conflitto nel giro di poche settimane, pochi giorni? E allora su Milano Finanza troviamo questo titolo: le borse che credono a Trump. Balzo del 3,2% di Piazza Affari. Abbiamo detto però che appunto oggi l'apertura è in ribasso, listini a seguito delle parole del Presidente sulla fine del conflitto. Per quanto riguarda invece il razionamento dell'energia, un'apertura in tal senso la troviamo sul Tempo. Sono matti in Unione Europea, questo è il titolo che troviamo sul quotidiano romano, il titolo che poi segue così: ci rivogliono in lockdown. A Bruxelles avanza l'ipotesi inquietante del razionamento di uno scenario simil Covid. Meloni e Merz spiegano alla Commissione, così si ammazzano famiglie e imprese. Ovviamente anche sul Tempo lo psicodramma azzurro, il nostro calcio alla resa dei conti. Oggi vertice d'urgenza in Federcalcio per decidere il futuro dell'Italia. Abodi parla chiaramente, come abbiamo detto, di un movimento da rifondare. Le polemiche politiche che non mancano mai, anche in giornate in cui ancora si discute appunto dell'eliminazione dell'Italia dal Mondiale, si discute come sempre della questione medio orientale e delle posizioni di Trump. Non mancano le polemiche politiche che portano a un cognome, ma diviso però, lo vedremo, in due persone. Il cognome è quello di Conte. In primo piano, per quanto riguarda Il Giornale e altri quotidiani, c'è Conte, Giuseppe, l'ex primo ministro, trampata al campo largo. I rapporti fra Conte e lo staff di Donald Trump spaccano la sinistra anti-Stati Uniti. Paolo Zampolli è l'uomo di Donald Trump in Italia, Giuseppe Conte invece è il nemico giurato di Trump, cioè il nemico dell'America imperialista, ma Zampolli dice Donald e lui sono amici, e questo chiaramente avrebbe creato un po' di malumore all'interno della sinistra. Sul Libero questo è il titolo e siamo pressappoco sullo stesso argomento. Conte e Trump, cosa non torna? Il pranzo con l'inviato di Donald scoperto da Libero a tavola con Zampolli, emissario del tycoon. L'ex premier si difende. Ma vi dicevo, c'è questo cognome
che ritorna, che è quello di Conte, ma che non riguarda una sola persona, ma anche in questo caso una giornalista, meno famosa sicuramente di Giuseppe Conte, ma che ha scatenato un po' di polemiche, in questo caso all'interno del centrodestra. Guardiamo il Fatto Quotidiano con il titolo che è questo: la donna del Viminale, con il contorno del giallo, un'altra amante, Claudia Conte, che dice: sto con Piantedosi a Radio Rai, in polizia e alla difesa dopo il coming out della donna, il ministro intanto da Meloni e Salvini. E il Fatto Quotidiano non è il solo quotidiano che apre con questa notizia. Ad esempio c'è anche Domani: ho una relazione con Piantedosi. Conte e le docenze alla polizia. La giornalista Claudia Conte appunto dichiara un rapporto sentimentale segreto con il titolare dell'Interno. La donna e gli incarichi alla scuola di formazione del Viminale. Pochi soldi, il ministro non sapeva. Chiaramente questa notizia poi ha delle interpretazioni diverse, abbiamo visto quelle del fatto Quotidiano, ad esempio, o di Domani. Di natura opposta è ciò che leggiamo invece sulla Verità, dove la notizia è lo stessa, ma l'interpretazione è assai dissimile. Questo è il titolo che troviamo: vogliono far fuori Piantedosi. I compagni, riferito ovviamente al centrosinistra, sperano in un nuovo caso Boccia San Giuliano. L'opinionista Claudia Conte rivela di avere una relazione con il ministro e chiaramente tutte le notizie che vengono legate a questa. La Lega stima per il titolare del Viminale, no a modifiche della squadra di governo. Questo è il tema chiaramente della politica e della polemica politica che ritroviamo sui nostri quotidiani. Vi dicevo, poi chiaramente c'è tanto spazio, l'abbiamo visto anche sul Corriere della Sera, ma è anche l'apertura di alcuni quotidiani su ciò che è successo al largo delle coste di Lampedusa, è ad esempio l'apertura o il titolo sotto la testata di Avvenire: abbandonate in mare. Questo è il titolo che troviamo sul quotidiano di ispirazione cattolica. Morte di freddo, 19 vittime a Lampedusa. La Guardia Costiera ha soccorso un barcone partito dalla Libia, a bordo cadaveri e persone stremate, un bambino tra i ricoverati. Questo titolo lo troviamo anche, l'abbiamo visto, sul Corriere della Sera, ma anche sul Manifesto. Oltre appunto alla questione mediorientale e al calcio, c'è una nuova strage di migranti, e il titolo nel taglio basso della prima pagina del Manifesto: alle frontiere europee, con la notizia di cui abbiamo parlato tanto nei nostri telegiornali. Ci fermiamo per la prima parte della nostra rassegna stampa, ritorniamo fra pochissimo con il nostro sito siciliaweb.it e le pagine della cronaca locale. Fra poco. Ben ritrovati, seconda parte della nostra rassegna stampa. Andiamo subito sulle pagine della cronaca regionale, partendo dal nostro sito siciliaweb.it, che riporta anche le ultime notizie che sono arrivate in redazione, come ad esempio questa: nel container 20.000 kg di rifiuti pericolosi, sequestro al porto di Palermo. Il carico era destinato, pensate, alla Nigeria. Poi ci sono le notizie nella parte destra della home page, con a Catania riparato guasto alla rete idrica con l'acqua che ritorna. Con la comunità nel bosco vedremo anche negli altri quotidiani che si occupano molto di questa questione: fermato il Santone, amante del lusso. Andiamo a vedere proprio le prime pagine dei quotidiani locali, partendo dalla Sicilia, perché vedremo che i titoli sono diversi sulla base dei vari quotidiani. Sulla Sicilia, ad esempio, si riparte dalla super sconfitta dell'Italia, non solo sul campo, ma ovviamente nell'organizzazione per lo sport nazionale, che è diventato lo sport meno vincente d'Italia in questo momento. E poi c'è il titolo sulla polemica rosa in chiave politica: ombra rosa su Piantedosi, nuova bufera stile
San Giuliano, ne abbiamo parlato nelle cronache dei quotidiani nazionali, e poi la politica regionale con la questione morale, con Conte che chiede a Schifani di andare via e la replica fa ridere, e poi la strage, l'ennesima strage del mare, con la strage ma anche l'indifferenza, secondo il quotidiano catanese, tragedia al largo, 19 migranti morti di freddo. Questo è i titoli della Sicilia. Giornale di Sicilia invece e Repubblica Palermo si concentrano su questioni di casa nostra, soprattutto palermitana, oltre appunto alla ancora tornare sulla morte di 19 migranti per il freddo. Si torna invece su una questione che abbiamo affrontato molto nei nostri telegiornali nella giornata di ieri e anche nelle edizioni mattutine: le truffe sui fondi europei, università nella bufera. Anche l'Ateneo palermitano finisce nel mirino dei magistrati, a 23 fra docenti, ricercatori e imprenditori contestati costi gonfiati, attività mai svolte e forniture solo sulla carta. Figura centrale dell'inchiesta è Vincenza Rizza, direttore di scienze biologiche. Questo il Giornale di Sicilia, che ovviamente dedica spazio anche alla questione di Gibilmanna con i minori maltrattati, l'arresto del Santone, l'inchiesta sulla comunità, ma anche la Federcalcio con il governo contro Gravina. Questo il Giornale di Sicilia. A proposito di Gibilmanna, su Repubblica Palermo, questa è la notizia che troviamo nella parte sotto la testata, con i bimbi nel bosco a Cefalù, arrestato il guru, fermato Shanti, così si chiama, ne abbiamo parlato, avete sentito nel nostro telegiornale, maltrattamenti in comunità, indagate le 2 madri dei minori allontanati. Ma anche in questo caso il titolo di apertura è dedicato ai progetti fantasma, la truffa all'Unione Europea, sotto accusa 12 professori universitari, nel mirino della Procura Europea 4 milioni destinati al Dipartimento di Scienze Biologiche. Di spalla il duello fra Conte e Schifani, con Galvagno che dice lascio se Fratelli d'Italia lo chiede. Questo è il tema, sono i temi della politica a livello regionale. Su Gazzetta del Sud invece le notizie sono di altra natura, anche se riguardano sempre la politica con le acque agitate all'Ars. Abbiamo visto che era il titolo di spalla nel caso di Repubblica, ma poi troviamo invece le notizie internazionali, come abbiamo visto anche ad esempio sulla Sicilia. Andiamo su Gazzetta del Sud per vedere proprio i 2 titoli principali: Trump che minaccia di uscire dalla NATO, è una tigre di carta, e poi il titolo sull'Ars: acque sempre più agitate all'Ars, si dimettono i 3 deputati di Sud Chiama Nord, il piano di liberazione di Cateno De Luca per andare al voto. Iniziamo la raccolta delle 36 firme, la Vardera risponde presente, Conte a Palermo, Schifani deve andare a casa e Fratelli d'Italia è travolto dalla questione morale. Intanto a Forza d'Agro, le amministrative del 2024, false residenze per le elezioni ai domiciliari, il sindaco Miliadò, notizia che troviamo a fianco all'ennesima appunto tragedia, ne abbiamo parlato, una mamma tra le vittime a sud di Lampedusa, 19 migranti muoiono di freddo su un gommone. Anche sulla Gazzetta del Sud non può mancare il flop dell'Italia, il governo che vuole la testa di Gravina, processo alla nazionale dopo la terza mancata qualificazione consecutiva ai mondiali, il ministro Abodi invita il presidente a dimettersi. Abbiamo visto le prime pagine, andiamo a vedere qualcuna delle pagine interne per sottolineare appunto e approfondire alcuni temi. Ad esempio quello della truffa all'università a Palermo, truffa all'Unione Europea con le ricerche fantasma, con 12 professori indagati, sotto inchiesta il Dipartimento di Tecnologie e Scienze Biologiche, la Procura Europea chiedeva l'arresto del direttore Arizza. Qui siamo su Repubblica Palermo. Se restiamo sullo stesso quotidiano troviamo anche
l'accusa di due super testimoni, i progetti come merce di scambio, ore gonfiate e pagamenti per materiale mai arrivato. Due ricercatori hanno svelato il sistema alla Guardia di Finanza, un tema che chiaramente di cui si è discusso tantissimo e che resta anche all'interno delle pagine di quotidiani. Qui siamo ad esempio sulla Sicilia, l'università teatro della truffa all'Unione Europea, il prof, prendiamo i soldi e basta, ricercatori, progetti come merci di scambio, l'abbiamo già letto, con tutte le notizie che riguardano appunto questa inchiesta che ha preso campo e spazio in tutti i quotidiani locali. Andiamo poi alla politica regionale con l'affondo di Conte, lo ritroviamo sempre su Repubblica Palermo, via Schifani, lui replica: non prendo lezioni, il leader del Movimento 5 Stelle, prima all'Ars, poi a Niscemi, attacca la giunta regionale sulla questione morale, Galvagno, se Fratelli d'Italia me lo chiede mi dimetto, mozione di censura contro l'assessora Amata, anche in questo caso appunto le polemiche non mancano. Vi porto poi a Catania per andare a dare uno sguardo prima alla prima pagina di Catania della Sicilia, dove si parla di STM con il nuovo impianto, l'azienda parla di un contratto idrico entro giugno, investimenti confermati, ieri all'incontro con Regione, sindaco e sindacati, questo leggiamo sulle pagine del quotidiano catanese. Ma c'è anche lo sgombero della palestra Lupo, ne abbiamo parlato tantissimo nei nostri telegiornali. Il sindaco Enrico Trantino pubblica un duro post sui social contro gli ex occupanti della palestra, sgombrata appunto martedì dopo il tentativo di interrompere il consiglio comunale nello stesso giorno. Questo è sono alcuni dei temi che troviamo sulla pagina di Catania del quotidiano La Sicilia. Cambiamo argomento e torniamo a quello che è l'argomento principe del momento, gli dedichiamo un po' più di tempo, vale a dire appunto il flop dopo il mondiale, perché si accende anche adesso il Totonomi, sia per quanto riguarda la nuova presidenza della Federcalcio, sia per quanto riguarda la nuova guida tecnica, perché con ogni probabilità se dovessero arrivare, ricordiamo che oggi pomeriggio c'è una riunione importante in Federcalcio, le dimissioni di Gravina sarebbero seguite da quelle di Gattuso, ma intanto andiamo a vedere cosa dicono i giornali, partendo dalla Gazzetta dello Sport, con il titolo che è questo: lo scossone, il calcio italiano che cambia dopo il nuovo fallimento, il governo che spinge per la svolta, il presidente pronto a lasciare già oggi, i club di Serie A pensano a Malagò, ex presidente del CONI, come vi ricorderete, adesso impegnato con le Olimpiadi di Milano Cortina. E poi il CT del rilancio, sembra che ci sia un testa a testa fra Mancini e Conte. Certo, Conte ci sarebbe la difficoltà chiaramente di portarlo via dal Napoli, per entrambi si tratterebbe di un ritorno sulla panchina della nazionale. Gravina verso l'addio, appunto, poi via Gattuso, questo è il tema. A proposito di flop, c'è poi quello di un giocatore in particolare, che è Alessandro Bastoni, braccetto difensore centrale dell'Inter, l'espulsione che poi ha portato chiaramente alla rimonta della Bosnia, al pareggio. Lui impiegato da centrale di difesa, quando lui appunto è un esterno della difesa a tre, ma l'espulsione resta comunque uno shock e sembra che l'Inter stia pensando alla possibilità di privarsi di questo giocatore. Ci sono le avance del Barcellona. Andando poi sul Corriere
dello sport si ritorna un po' al titolo che ha tenuto banco soprattutto nella giornata di ieri, tutti a casa, perché fondamentalmente è quello che il pubblico e che la gente vuole. Rifondazione dopo l'ultimo disastro, falliti 3 mondiali di fila, Gravini e Gattuso sono ai saluti. L'Italia vorrebbe Allegri, anche lui impegnato sulla panchina del Milan, ma rispunta forte Mancini e spunterebbe anche l'ipotesi di un Abete come reggente della Federcalcio finché appunto non si troverà un nuovo nome. E a proposito di calcio giocato, nel weekend ritorna il campionato, il flop del blocco Inter, dall'incubo di Zenica alla lotta a scudetto, bastoni sbanda di Marco Fatiche, Barella è in riserva, deludente anche la prova di Pio Esposito. Chiovo ha tanti nodi da sciogliere in vista della sfida di domenica sera con la Roma a San Siro. Nel frattempo però l'unica buona notizia per l'Inter è il ritorno al gol di Thuram, però con la nazionale francese. Vi porto poi per ultimo a dare uno sguardo al quotidiano La Sicilia, perché si parla chiaramente di Catania, ne abbiamo parlato anche nei nostri TG, avete sentito, con il Catania che può blindare il secondo posto. Un successo sul Picerno nel posticipo di lunedì potrebbe mettere al sicuro l'attuale posizione dei rossazzurri, che andrebbero agli spareggi con dei piccoli grandi vantaggi. Uno di questi è cominciare chiaramente all'ultimo, dovendosi giocare solo dai quarti di finale in poi. Con lo sport si chiude la nostra rassegna stampa, grazie per averci seguito, un buon proseguimento di giornata.